Ci vorrebbe un poeta, ti cerco papà, ma non ti trovo, né dentro né fuori queste mura, nel vento caldo che porta l'estate, con febbrili sguarti, accarezzo i luoghi cari in tua ricerca, immaginando ancora, tra il verde fogliame che ha vinto ormai, la sua battaglia sulla vecchia sedia a zoppa, la tua figura di perenne blu vestita, riassisa nell'ombra del merigio, e stanco di lavoro, e pago di buona fatica, tu riposavi attimi distanti, guardando tubare le creature alate, nel dialogo silente delle ore estive, del tuo parco riposo. Mi vedi papà, ti sento respirare nel vento che mi corre incontro, voce di paradiso e inferno della tua mancanza, mi parli scivolando nel caldo di quest'ora, di mille ore distinta, dalle mie colline fino al cuore, che oggi trovo un fiato di parole. Fai rindire di nuvole papà, ora che le tue mani sono d'anima e vento, batti il martello sugli inculini del cielo e fai cadere pioggio di scintille dal ventre caldo dei tempi di tempesta. Segna col rumore della tua bottega, ormai solo nel sonno prima dell'aurora, come di ogni mio risveglio fino a che sei stato, i giorni che verranno. Asciuga il pianto che mi sale dentro, ora che non sei più, ora che sei più grande. Il cielo che ti contiene aspetta me, che tengo stretto tra le mani chiuse il tuo regalo dell'ultimo respiro, donato solo a me, stretta compagna della tua lunga trincea, ultima luce che hanno visto i tuoi occhi, ultima voce che t'ha detto d'amo.